Migliaia di persone hanno affollato le vie di Civita Tomassa per la terza edizione di Wine Foruli, la manifestazione che apre le cantine del borgo per rinnovare la tradizione del buon vino e far conoscere le bellezze dell'antica Foruli. Musica, cultura, spettacoli, enogastronomia e tanta allegria per una manifestazione densa ma tranquilla in cui si riscopre il vivere insieme e la valorizzazione delle tradizioni locali. Il pirotecnico spettacolo serale è stato affidato ai professionisti dell'Accademia Creativa che hanno scenato La Tempesta, uno spettacolo di fuochi, acrobazie e pregevole teatro che fonde La Tempesta di Shakespeare con il mito di Orfeo e Eurydice. Tutte le maledizioni della strega sicomoro, erospi, ragni, scarafaggi, perché solo io sono qui, tutti i sei sudditi, io e un tempo qui ero il re, Tra le novità della terza edizione c'è stato anche il Palio delle Botti, per adulti e ragazzi. Il gioco di squadra è stata la chiave del successo di questa manifestazione, come sottolinea Amedeo Tirabassi, il presidente dell'associazione Wine Foruli. Il segreto della riuscita ottima della manifestazione sia dovuto alla sinergia di tutto il paese che ci aiuta e che comunque vuole il buon successo e la buona qualità della manifestazione. Infatti credo che la cosa più giusta sia ringraziare l'amministrazione comunale, ma soprattutto tutto il paese, perché questa è una festa che se non riesce a coinvolgere nel modo giusto tutto il paese difficilmente riesce a ottenere questi risultati. Quindi grazie in particolar modo a tutto il paese, a tutta la gente di Civita Tomassa. Qui è una bella manifestazione e sinceramente accoglie numerose persone e non è solito vedere tutta questa gente qui. Di solito, quindi vedere pure tutte queste persone è bello. Vi è servito anche per riscoprire il paese in qualche modo? Sì, perché Civita Tomassa di solito non è un paese che frequentiamo molto, di solito andiamo più per scoppito e quindi è bello. È un po' lasciato a sé questo paese, invece è proprio bello pure da guardare, la piazza è bella, fanno tante cose pure qua.